Lo sapevo, come direbbe Calimero, lo sapevo. Cioè, metti Vasco e i messaggi che arrivano. Viva Vasco, grazie per aver messo Vasco, mi sono svegliato con Vasco Rossi stamattina, vita spericolata, bellissima canzone. Allora, a questo punto, a proposito di chansonnier, ecco, andiamo dal nostro professore. Rido perché anche noi stavamo cantando. Volevo come sta a bere del whisky a Roxy Bar. Forse non ci troveremo mai, ognuno rincorrere i suoi guai, ognuno col suo viaggio, ognuno diverso, ognuno perso dentro i fatti suoi. Bella canzone, live. Benvenuto maggio, capo di primavera, d'ogni stagion primiera, e la rondinella che in cielo va volando, maggio è qui cantando. Se vuoi l'immagine non è congrua alla canzone, che invece si rifà alla tradizione popolare che festeggiava comunque il 1° maggio come l'arrivo della bella stagione, maggio imperatore dei mesi, insomma, per frutti, perché la natura fiorisce al massimo livello. Qui invece siamo il terzo stato, quindi qui andava bene. Compagni avanti gran partito, noi siamo dei lavoratori, è il famoso Pelizza a Volpedo, perché va detto che la festa del 1° maggio è una festa antica che è stata rifunzionalizzata, lo dice proprio un grande studioso, Cattabiani, segnava l'inizio del trionfo della luce il 1° maggio, quindi sulle tenebre, continuò a essere celebrato anche dopo la cristianizzazione, era addirittura ai tempi dei pagani, diciamo così. Ma cosa succede? Che il 1° maggio 1886 a Chicago c'è una manifestazione operaia per le 8 ore di lavoro, già, e c'è un conflitto fra manifestanti e polizia, viene lanciata una bomba, ci sono delle vittime, ovviamente prendono 8 anarchici, un po' come Nicola l'ultima volta, sai, che abbiamo ricordato con la canzone di John Baez, e quindi incolpano 8 poveretti che verranno poi impiccati, così, anche se innocenti. E invece qui vedi il calendario di maggio, cioè che è la festa antica che continua sempre con l'arrivo di maggio, e la canzone che ti cantavo prima era quella lì: noi che compagni siamo e per il mondo andiamo, maggio cantar vogliamo. E invece se arriviamo dalle nostre parti, la tradizione viene celebrata col Mas. Il Mas è l'albero di maggio. Vedi che questo articolo è dell'Eco di ieri, il taglio del D'Ardesio, infatti il taglio dell'abete del in Mas. realtà lo fanno a Ponte Nossa, però c'è una mostra a Ardesio su questa tradizione, che è quella di prendere un pino, scortecciarlo e poi portarlo sulla montagna più alta, lì vicino a Ponte Nossa. Poi questo albero, a parte la fatica di trascinarlo su dal punto di massima pendenza, forse hai anche altre immagini dove vedi quanto vanno su in alto, guarda lì. E c'è una Madonnina lì in cima al Pes, lo chiamano loro, al Pizzo. E cosa fanno? Poi lasciano lì l'albero che secca, e il 2 giugno, che è la festa della Madonna di Campolongo, lo bruciano. Il santuario della Madonna te l'ho anche messo perché questo santuario è famoso perché c'è dentro un lucertù. Il lucertù sarebbe poi il coccodrillo, lucertolone, noi un lucertolone, insomma. E noi adesso lo celebriamo. Lo celebriamo come? Con la libertà non resta sopra un altro. Ma cosa dice Gaber prima? Visto che tu prima ti preoccupavi del referendum. Vorrei essere libero come un uomo che ha bisogno di spaziare con la propria fantasia e che trova questo spazio solamente nella sua democrazia, che ha il diritto di votare ma che passa la sua vita a delegare
e nel farsi comandare ha trovato la sua nuova libertà. La libertà non è star sopra un albero, non è neanche il volo di un moscone. La libertà non è uno spazio libero, libertà e partecipazione. È qua. E abbiamo detto tutto. Abbiamo detto tutto. Bravissimo, bravissimo.